www.musica.it Vieni, vieni! Dai, vai! Dai, vai! Mi hai voluto andare le forze! Vai di qua! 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 Se la polizia gli vuole andare vieni fa andare la polizia non tu chi sei tu la polizia è venuta ieri la polizia è venuta ieri la polizia è venuta ieri e vi ha mandato via e voi state di nuovo qua come no e vi ha mandato via la polizia si vuole mandare via e ve ne va anche oggi la polizia mi ha detto se stiamo vestiti e non ce l'ha niente con voi hai capito se noi stiamo vestiti ma quanti anni avete? che ti interessa? stai ferma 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 chidi la camera che non ce la è per me noti ma anche di camera togli le mani da addosso togliete world camera togliete gli andati di qua non puoi stare qua non puoi stare qua la polizia non ti ha fatto niente andate via di qua io non sono la polizia non me ne vado di qua non me ne vado vai tira lancia lancia da qua non ce ne andiamo non hai capito un cazzo non hai capito non hai capito un cazzo chiama la polizia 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 chiamiamo noi chiamo io i carabinieri sono Antonio Loconte del quotidiano italiano sono esattamente nel punto dove ieri avete fatto il blitz e avete identificato le nuove rumene che sono ancora tutte qua che sono ancora tutte qua Antonio Loconte sono il direttore del quotidiano italiano grazie a scopare grazie a scopare non mi fai lonti non mi fai lonti grazie a scopare si si complanare lato nord direzione Bari cia pietre lancia brava brava cia pietre lancia raudio chi stiu tocando io chi stiu tocando io chi stiu tocando io hai bai mura mea ascoltami hai bai acasa Ma c'eri anche tu ieri quando sono venuti i carabinieri? Io non ho carabinieri, ma io non ho capito italiane, non mi filmo pe minima Non hai paura di essere fermata, di essere arrestata, no? Ti ho arrestato, ma ti ho arrestato, ti ho arrestato la cilipanca, ti ho pulato la cilipanca C'eri anche tu ieri? C'eri anche tu ieri? C'eri anche tu, non ti vuol dire che ci butti le cose appresso, c'eri anche tu ieri? C'eri anche tu, dici, c'eri anche tu ieri? Avete il campo qua vicino? C'eri anche tu, non ti vuol dire che ci sentiamo Grazie per la visione!